visti così probabilmente in versione acustica, ma loro sono The Foxglove. Ciao a tutti. Grazie. Benvenuti. Vabbè. Allora, io insomma, è vera questa cosa che in realtà in versione acustica non vi si è mai visti, adesso avete intrapreso una tournée acustica, vi siete presi un periodo di pausa, adesso ci sono un po' di dati in acustico, le andremo a scoprire. Quindi voi stasera qui ci usate come banco di prova, no? Sì. In realtà è non abbiamo giusto. una tournée precisa acustica, è più un esperimento appunto perché nasciamo come una formazione elettrica, Certo. diciamo pop rock abbastanza spinto, però appunto data l'occasione anche abbastanza in questo clima qua ci pareva più adeguato provare questo set acustico. Poi che adesso è arrivano le nuovo. vacanze di Natale, magari a casa di qualcuno, qualche caminetto nelle vacanze, Esatto, ragazzi. esatto. Vediamo come va. Con che cosa cominciamo allora con questa versione acustica? Cominciamo con il pezzo che dà il nome all'album e si chiama Daffodils. Che io non riesco mai a pronunciarlo, l'avevamo già fatto forse quando eravate venuti, ma lo direte sempre voi. Va bene, Grazie. Foxglove. Do you remember the first day of last spring? My eye was full of feelings. The trees took back their color. In the breeze I could smell the flavor. You were dancing with daffodils near the lake under the hills. Your lioness was so shining that I couldn't even see. If you were a dandelion and I had you in my hand, I would blow to spread your love. But now you're a seed, you grow strong and so green. You've gotta blow and be perfect. So are you gonna dance under the stars tonight? Oh, I want to hold you until the twilight. Oh, my love for you is an ocean. Oh, your smiling soul floats in the wind like I do. When I'm with you, everyone should live like a child, always innocent, pure and mild, growing up but change our mind. Because of money we become blind. So tell me how you do to be always that good. I really admire you. With everyone you know to be true. If you were a dandelion and I had you in my hand, I would blow, spread your love. But now you're a seed, you grow strong and so green. You've gotta blow and be perfect. So are you gonna dance under the stars tonight? Oh, I want to hold you until the twilight. Oh, my love for you is an ocean. Oh, your smiling soul
disagree, you've gotta blow. Be perfect, so are you gonna dance under the stars tonight? Oh, I want to hold you until the twilight. Oh, my love for you, it's an ocean. Oh, it's mine and so floats in the wind like I do. When I'm with you, grazie. Foxglove con diciamo questa versione acustica dove in qualche modo ci fanno riascoltare i loro brani, diciamo nati con versione diciamo band, immagino un po' più rumorista, in versione invece acustica. Io vorrei capire a casa di chi è nata diciamo questa idea, o meglio in quale stanza precisamente, c'è un luogo dove avete capito beh però proviamo a suonare le acustici che stiamo veramente comodi con le chitarre, è nato in qualche modo così un po' da un'esperienza proprio di comodità o c'è stato un pensiero prima? No, non c'è stato diciamo, nessun pensiero particolare, avevo deciso Eravate in base comodi, sì, sì, all'occasione. No, in verità noi preferiamo decisamente suonare in elettrico. In realtà vorrei dire a tutti che ci manca un membro del nostro gruppo che è il chitarrista elettrico. Stasera però era impegnato, allora abbiamo deciso anche in base a questo di riadattare le canzoni. No, pensavo che non fosse venuto perché dice no, io sono chitarrista elettrico in acustico, stavo a casa. In acustico, no, non è stato assolutamente così integralista. Beh, no, anzi, lo salutiamo, magari ci sta vedendo anche da casa, starà prendendo ecco al minuto 21, avete sbagliato l'accordo, sbagliato l'arrangiamento, poi dice noi comunque lo salutiamo, quindi dovete fare dei brani anche che diciamo permetterlo per me perché senza diciamo l'assolo del chitarrista. Esatto. Allora il prossimo quale è stato diciamo scelto? Il prossimo pezzo è il singolo estratto dal nostro EP che è uscito appunto a luglio, si chiama Daffodils come il brano che abbiamo eseguito prima e questo pezzo si chiama Tell Me. Tell Me. Allora sentiamo un po' che cosa ci raccontano qui i Foxglove. Like dice on a plan of sun and ice, we ask ourselves questions, but the sense of this right, the answer provides the death is all a price for all your sacrifice they call paradise. Tell me it's alright, just hold on, just smile. Tell I'll be more who I am. What's beyond my life is what I'll never know, and what's the power binding golden tire club. But I will break the road and I will do my own things. Life is more than just a scientific code, searching for the sense of all these days. Barriers I will find along my way, also everything so dull and grey. Want to give a better meaning to my day. Tell me it's alright, so don't shed smile. Dance the around, I'll be more who I am.
thinking about the sense, possibilities are immense. I don't want any regret. Take your time and take your chance. Build as much as you can. You will have no regret. And here I sat and you try, and I won't waste my time, and I won't have any regret. Face a sense of our life on the border of the line. Here I tell, be yourself. Tell me to ride, so don't just mine. Dance here I'll be more quiet. Grazie. Foxglove. E questa viene bene anche in acustico, questa viene bene. Anzi, ci sono dei pezzi che magari poi fatti in acustico, come dire, vi piacciono quasi di più della versione elettrica, e poi magari quando prendete il concerto dici no, questa poi prendiamo le chitarre acustiche. È successo qualche brano che vi è apparso meglio, diciamo, in acustico? Ma direi che Daffodils rende parecchio bene quella che abbiamo fatto prima, perché proprio l'atmosfera, proprio tutto come è nata in sé, Sì. che è nata proprio voce chitarra, e riesce molto bene. Sarebbe bello avere anche magari qualche viola, qualche violino, quegli arrangiamenti acustici che Mi i piacerebbe VIP la possono sezione d'arte, a permettersi. chi non gli piacerebbe avere anche proprio le belle violiniste, proprio, è chiaro, certo, ci certo. scaldano il cuore, è chiaro. Ecco, ma nel frattempo, avendo diciamo, messo a punto questo show diciamo, acustico, e trovandovi quindi con le chitarre, state scrivendo pezzi nuovi, cosa avete in programma, in progetto di fare? Adesso non abbiamo ancora, cioè, io ho scritto già 2 pezzi nuovi, però non abbiamo ancora iniziato a metterli su. Diciamo, siamo ancora nella fase di sponsorizzazione dell'EP che è uscito relativamente da poco, da 3 mesi, quindi si sta ancora puntando su quello. Però ovviamente bisogna sempre lavorare anche a nuovi contenuti. È chiaro, poi diciamo non mettiamo troppa carne al fuoco, come No, si no, dice. esatto. Adesso quindi continuiamo ad esplorare questo vostro EP in versione diciamo più acustica. Il prossimo brano, anche senza chitarrista, però qual è? Sì, e il prossimo brano si chiama People, è un brano che nasce in Olanda, perché io ho fatto un Erasmus in Olanda, e lì appunto dove sei stato proprio? ad Amsterdam. Ad Amsterdam, no? Sì. È bello perché si va in bici. Proprio per quello, per i Chiaro, mulini, chiaro. per il Van Gogh Museum. A me piace tanto andare in bici, è chiaro. Beh, e ti sei trovato benissimo, immagino. Sì. Però allo stesso tempo ho anche avuto modo ho avuto un po' più di tempo innanzitutto, e ho avuto modo di pensare e anche scrivere, e proprio nasce in quel momento, dalle situazioni che avevo dentro in quei giorni. E allora portaci ad Amsterdam con te anche solo per qualche minuto. Questa è People, loro sono i Foxglove. Lonely guy is on a plane. He doesn't know why he's flying away from that girl with curly hair. He lost so much but left just anyway. In his head, 1,000 of thoughts are colliding. His eyes are dry, inside the mind is crying in. This answer, what is wrong with me? Is it the way that I wanted it to be? Hey, buddy, don't feel bad. Be yourself, don't pretend. Long is the road to walk, but time will help. Just be sure. Okay, this is what I'm feeling. Free to do what I want, but
maybe it's just not what I need. Hey, leave the past behind, start enjoying your new life. One day she will be your friend again. Now go, you missed the train. And yes, but I don't want her to suffer just because of me. I know this our life it is. People falling in love, loves people. Falling in love, people. Falling in love, loves people. Falling in love, and the people changing their mind. They don't know what's wrong, what's right. People struggling to understand, but to me, the answer is not there. Now that silence tears us apart, I made myself a sky run through the art. I'm confused, my world is shaken. Only a warm embrace will make you stand there. Time is slow, fucking slow, be waiting. It's all my fault, but now I've gotta pay it. Think about the time together, all the nights we've been to love. Do you think it is worth to be now all alone? If it was easy to answer, I will never had a doubt. But sometimes we make choices of which we're not proud. So you took your decision now. I need time to be myself. I'm just so disappointed about how this all ends. Believe me, afterwards, you're right and I don't know. I just should shut up, 'cause I know that people falling in love, let's people falling in love, people falling in love, let's people falling in love, and people changing their mind. They don't know what's wrong, what's right. People struggling to understand, but to me, the answer is no answer is no answer is no there. Grazie. Fox Glove, questo è un pezzo che è scritto ad Amsterdam, chissà che adesso insomma, tra tutti quelli che ci stanno guardando qui in streaming arrivano cuoricini, magari qualche cuoricino arriva anche dall'Olanda, adesso non so se hai degli amici o delle amiche che sai magari non ti possono Qualcuno seguire. è rimasto, sì. Qualcuno è rimasto diciamo ancora a pedalare sulla bicicletta ed andare in Olanda. Va bene, allora senti, con che brano invece volete a questo punto chiudere il salotto di questa sera, che è stato estremamente diciamo acustico e raffinato, devo dire, una cosa che manco io me l'aspettavo. Sì, sì. Veramente complimenti a tutti quanti. Qual è diciamo l'ultimo brano di questa versione acustica che volete farci Sì. ascoltare? L'ultimo brano si chiama The Old John Ballad, è un brano invece molto da osteria, molto da ballata, nasce proprio immaginandosi un paesaggio da Far West dove si entra in questo saloon e si fa baldoria insieme, e quindi nasce così questo pezzo, è proprio un pezzo da ballare. Di fare così anche noi stasera, vediamo un po' come va, diciamo, e vediamo di non seguire diciamo, l'indicazione dei Foxglove. Was with the old just singing last night. The fire
you drinking whiskey and wasting time? He told me about Sven Dwight, Death at 9. Fought to pork, and lost the fight. Also nice, it's alright, we need more wine. We danced with the son papa, and told me that her name was Annabelle. So I sang a song with my guitar. She told me she prefers boys with first cars. First cars. What a shame. I just haven't horse. I just haven't horse. I just haven't horse. Come on, let's have a ride. Fell from the earth right on the grass. The wind was soft, we were just under the moonlight. She came to me and told me, boy, let's have fun. I still don't know if it was she or my guitar. Foxglove, grazie mille. Grazie di averci fatto ascoltare questa Grazie cosa in versione acustica. Ringraziamo tantissimo anche gli altri artisti che sono intervenuti questa sera, da Rossano De Pace a Elena Sanchi insieme a Nicolas Micheli. Per quanto riguarda Corto Corto, questa sera con me Sergio Arrivato, da Bruxelles Danilo Samavi. Diamo appuntamento alla prossima settimana, sempre qui al Lab. Tante belle cose, adesso siamo pronti per la sigla. Corto corto. Corto corto.